Ciao Guido! Sì, sono Valentino. Ciao, ciao. Ma l'hai sentita la notizia? Ma non si può dire in giro, vero? Ma è ufficiale? Allora quest'anno non corre? Ah ma allora si è fatto più male di... Sì, si è fatto più male di come dicono. A cazzo. Dai, un po' mi dispiace. Sì, dai, un po' mi sta sui maroni, però mi dispiace se non corre, dai. Va bene, ci senti a più tardi Guido? Ciao. Sì, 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 non lo dico a nessuno. Ciao.